Estate, sole, caldo ed è subito Summer, Summer Fest. Un'edizione tutta nuova, quella della festa d'inizio estate a Segusino, in una veste rinnovata che non ha certo perso i suoi aspetti legati alla musica, allo sport, ai giovani e dal divertimento. Edizione 1.0 della Summer Fest 2017, un evento made in proloco a Segusino, ha preso il via venerdì 16 giugno con la serata DJ Set e lo Schiuma Party, con la collaborazione dei giovani del gruppo Czech Armada, dove, fino a notte fonda, si è potuto ballare i migliori brani dance del momento. La festa è proseguita sabato, col torneo di calcio Terzo Memorial Renzo Coppe. In ricordo del caro amico scomparso, i giocatori si sono sfidati in un pomeriggio di sport e sole, con gli immancabili stand di panini e birra ricordando Renzo, un grande appassionato di calcio per anni accompagnatore sportivo delle squadre locali di bambini e giovani. Il pomeriggio è proseguito col terzo raduno di auto-tuning, dove i partecipanti si sono sfidati all'ultima vibrazione di subwoofer dei loro impressionanti impianti installati nelle auto in gara. Sole e caldo hanno accompagnato la serata, dove l'attenso e struttura si è pian piano riempita di gente. Davvero molti erano infatti presenti sia per degustare le prelibattezze dello stand enogastronomico, sia per la serata live col gruppo rock tutto il femminile delle Pink Armada. La giornata di domenica ha visto l'elezione di Miss Basso Feltrino, quest'anno abbinata al concorso di Miss Grand Prix, dove le finali verranno trasmesse direttamente su rete 4. E a vincere la tanto ambita fascia di Miss Grand Prix Auto è stata la bellissima Marianna Marsura, 17enne di Sennaglia della Battaglia, premiata dal neoletto sindaco di Segusino Gloria Paulon, mentre il titolo di Miss Grand Prix Nomination Basso Feltrino è andato a Elena Caregnato, 16enne di Bassano del Graffa. Il titolo di Miss Segusino è andato a Nicole Miglioranza, 19enne di Altavilla Vicentina, mentre la fascia di Miss Proloco Segusino è stata vinta dalla 16enne Alice De Martini. A fare omaggio di una fascia anche Excess Occhiali, sponsor della serata. Gloria Brasilaria, 17enne di Sennaglia. La fascia di Miss Grand Prix Talent è andata la bellissima Elisa Zanin, mentre la fascia di Sim Palabras di Miss Grand Prix Calcio è stata giudicata dalla 16enne Elisa Saracarrer di Chiarano. Sempre per rimanere in ambito sportivo è stato assegnato anche il titolo di Miss Grand Prix Fitness. Lei è Nicola Egoza, 17enne di Corrula. L'ambito titolo di Miss Grand Prix Moto, abbinato a Ducati Moto, è stato invece vinto dall'onora a Picagna di Schiavon, Vicenza. Un grande ed inaspettato successo di pubblico per la nuova Summer Fest di Segusino ed un plauso ai tanti volontari guidati dal Presidente della Proloco di Segusino, Dennis Coppe, per la dedizione e la passione nell'impegno di promuovere il piccolo ma vivo paese di Segusino. Arrivederci al prossimo evento. Grazie a tutti. Grazie a tutti.